Buongiorno, sono la dottoressa Lucia Donnarumma, specialista in reumatologia e lavoro presso la Medicina di Cittadella. In un mio precedente intervento fatto per la settimana per la salute delle donne abbiamo fatto un focus per quello che riguarda la donna e le malattie reumatiche. Oggi volevo affrontare un altro argomento, volevo dare qualche notizia per quello che riguarda le donne e le malattie autoimmuni con particolare riferimento a una pianificazione di tipo familiare. Vediamo che la maggior parte delle malattie autoimmuni reumatiche riguardano per l'appunto il sesso femminile, però non è ancora chiaro se questo dipende dal profilo ormonale femminile soltanto, oppure se altri fattori come genetici o ambientali possono avere un ruolo in queste malattie. Quali sono queste malattie? Vediamo che alcune malattie autoimmuniche sistemiche come il lupus e la sindrome di Sjögren sono più frequenti nelle donne con un rapporto di donna-uomo di 9:1. Anche l'artrite reumatoide presenta una prevalenza nelle donne e delle donne colpite, diciamo che quelle che sono in età fertile ne vengono colpite in una percentuale maggiore. La causa sembrerebbe multifattoriale ed è correlata all'attività della malattia stessa, alle terapie, alla compromissione della funzione sessuale, nonché a scelte personali delle pazienti stesse. La fertilità nelle donne con malattie reumatiche sembrerebbe ridotta rispetto alle donne sane della stessa età. Inoltre le pazienti con malattie reumatiche possono andare incontro anche a una riacutizzazione di malattia durante la gravidanza e tale rischio cambia a secondo della patologia. In dettaglio vediamo che ehm, per, per le pazienti che sono affette da artrite reumatoide o artrite idiopatica giovanile, queste malattie tendono a migliorare spontaneamente nella maggior parte delle pazienti, mentre le spondiloartriti tendono a rimanere stabili o a peggiorare. Le vascoliti sistemiche invece una riacutizzazione di queste patologie in gravidanza può essere aggravata da complicanze anche molto serie. Il LES può riacutizzarsi nel 50% dei casi con un possibile interessamento di organi maggiori. Per l'ES associato a una sindrome di anticorpi antifosfolipidi, questi presentano un aumentato rischio di aborti spontanei, morti fetali, parti prematuri e ritardo di crescita intrauterina. Inoltre la presenza degli anticorpi anti-SSA e anti-SSB aumenta il rischio di lupus neonatale nel nascituro. Altra cosa da tenere presente è che la presenza di altre comorbidità potrebbero in qualche modo influenzare il decorso della malattia stessa. Le donne infatti con artrite reumatoide presentano dei livelli di disabilità e una qualità di vita che è significativamente peggiore rispetto a quella degli uomini. E queste differenze potrebbero essere spiegate anche dalla presenza di comorbidità che frequentemente si associano al genere femminile, come la depressione e l'osteoporosi. Per quello che riguarda la contraccezione, vediamo che la donna con malattia reumatica è candidabile a diversi metodi di contraccezione. Può fare uso di pillola o cerotto di estroprogestinici o preparati di solo progestinico, oppure può utilizzare un dispositivo intrauterino, la cosiddetta spirale, con o senza rilascio di progesterone. Vediamo che la scelta del metodo contraccettivo andrà valutata con il ginecologo sulla base di diversi fattori. Innanzitutto bisogna tenere presente il tipo di malattia reumatica che è presente, quali sono i fattori di rischio individuali, cioè capire quali sono le abitudini, lo stile di vita delle pazienti, se c'è del fumo, obesità, ipertensione, dislipidemia, diabete. Inoltre se si ha positività per gli anticorpi antifosfolipidi, se c'è una controindicazione su base ginecologica e bisogna anche tenere presente una preferenza della paziente stessa. Malattie reumatiche e gravidanze. Allora, vediamo che madre e feto costituiscono un'unica unità, quindi il benessere materno non fa altro che riflettersi positivamente su quello fetale.
Le pazienti con malattie reumatiche devono essere consapevoli che una corretta gestione sia prima che durante la gravidanza è la condizione fondamentale per favorire la nascita di un bambino sano senza avere delle complicanze di tipo ostetriche che si devono correlare alla malattia di base. Vediamo che il periodo ideale per poter avviare una gravidanza è quando la malattia autoimmune materna è in remissione stabile da almeno 6 o 12 mesi, sia spontaneamente che con l'utilizzo di un trattamento stabile che è compatibile con la gravidanza stessa. Diciamo che se vi è un'insufficienza d'organo moderata severa, questa può costituire una controindicazione assoluta ad una gravidanza. Alcuni autoanticorpi possono essere causa di eventi avversi in gravidanza e quindi andrebbero ricercati in tutte le donne con malattia reumatica. Nello specifico vediamo che gli anticorpi antifosfolipidi e gli anticardiolipina non sono altro che un fattore di rischio non solo per le perdite fetali, quindi aborti spontanei e morti endouterine, ma possono dar luogo anche a complicanze ostetriche severe, come la preeclampsia, ma anche dar luogo ad eventi trombotici materni arteriosi e venosi. Quindi fondamentale anche in questo caso è la terapia profilattica proprio di prevenzione per entrambe le complicanze, sia di tipo materno che di tipo fetale. In generale possiamo dire che l'attività di malattia materna può seguire un andamento variabile in corso di gravidanza e purperio a secondo della diagnosi. Le artriti croniche tendono a migliorare spontaneamente, le connettiviti sistemiche invece tendono ad avere una maggior frequenza di riacutizzazioni. È importante uno stretto monitoraggio clinico laboratoristico della paziente su base mensile e in maniera da cogliere in maniera tempestiva tutti i segni sfumati di attività di malattia e di implementare le scelte terapeutiche, quelle che sono le più opportune. Per quello che riguarda le modalità di parto, questa è una scelta ostetrica. Diciamo che le malattie reumatiche non danno un'indicazione assoluta al taglio cesareo. Avere una malattia reumatica infatti non è una controindicazione neanche all'analgesia del parto, cioè a ricorrere a un'anestesia epidurale. E anche per le pazienti che si trovano in terapia antitrombotica, quindi facendo uso di aspirina a basso dosaggio o eparina, posso accedere a questo trattamento previo consulto con un ginecologo o l'anestesista. Ultima cosa da dire, che vi sono per le pazienti affette da malattie reumo-autoimmune che fanno uso di alcuni farmaci, per alcuni di questi farmaci antireumatici alcuni di questi farmaci sono teratogeni, quindi vanno sospesi prima del concepimento. Tra questi farmaci citiamo il metotrexate, l'azeatoprina, la leflunomide, la ciclofosfamide e alcuni farmaci biologici. La paziente deve essere informata per l'appunto da parte del medico di ciò che si sa e che non si sa riguardo all'utilizzo di un certo farmaco in gravidanza e allattamento, in modo che possa operare una scelta di tipo consapevole. Grazie.